... ... Purtroppo, ripeto, Piotta non c'è più Piotta ci ha lasciati questa notte Uno dei pionieri degli pop italiani Autore di numeri successi, hit, che portiamo e abbiamo portato nel cuore Non c'è più, ci ha lasciati Era venuto a Milano solo per venire su questo palco, per essere con noi questa sera Così abbiamo deciso Un bel applauso, Tommaso Ciao, Tommaso Abbiamo deciso di portare qui su questo palco la salva In modo da potervi rendere un ultimo saluto Rest in peace Ciao, Tommaso Ciao, Tommaso